E' un fatto come un bel prazzetto di Natalizio, adesso ci mangiare e questo è un bel paletto di Natalizio. Scusa, scusa, ma ti sembra giusto che te tu piedi subito il pezzo grosso quando tu ti riesci a scegliere solo quello piccino? Ma scusa, se toccava a te, te guarda qui gli altri. Io prendevo un pezzo piccolino, non prendevo quello grosso. E tu ce l'hai quello piccino? Ma ragione! Ma ragione! Ma ragione! Sei grullo!